Ben ritrovati, come promesso vi faccio vedere i quadranti che si usano per l'acqua. Anzi, due chicche, una sorpresa e una ve lo faccio vedere subito. L'acqua può arrivare dalla pioggia, dalla fonte, da rubinetto. Questa è venuta dal rubinetto, da una bottiglia di plastica, di vetro, non importa. L'importante è che la andiamo a trattare, cioè la facciamo diventare più buona possibile. Imparate sempre ad assaggiarla, anche nel processo. Allora, questa arriva dal rubinetto. Pozzi, sorgenti, laghi, arriva a noi. Può arrivare dalla montagna. Anzi, una cosa, scrivete sotto nei messaggi se sapete qualcosa. La fonte di montagna, quelle molto alte, ad esempio, non sono il massimo per bere, anche se sono molto pure. Si riescono a bere o ad apprezzare molto meglio qualche centinaio di metri più a valle. Scrivete nei messaggi se anche voi sapete questa cosa. Magari ne sapete di più, perché chi abita in montagna, specie vicino agli anziani, loro la sapevano molto più lunga di noi. Comunque, pioggia, addirittura adesso arriva anche desalinizzata l'acqua in certi posti. Quindi bisogna rimineralizzarla, ma questa è un'altra storia. Posso mineralizzarlo con delle pietre, ma lì devo sapere il fatto mio. Al massimo con le pietre si può andare ad informare l'acqua. Questo è un braccialetto che abbiamo già visto con i colori del chakra. Tappo in plastica, ma meglio in plastica che altri tappi con delle sigle sopra. Meglio il sughero, però se io ho delle informazioni sopra il sughero è meglio un tappo di plastica. Poi c'è sempre la nostra chiocciola, che non è male. E se devo mettere l'acqua che andremo a bere più tardi. Io qui ho già la mia acqua che viene dal rubinetto, però l'ho spillata e vi faccio vedere nel video Bene, noi abbiamo la nostra acqua e abbiamo i nostri quadranti. La nostra acqua con il lingottino di argento. Adesso non so se da casa si vedranno le bollicine. È già un po' più fortunata quest'acqua, perché noi abbiamo installato la bobina Bach nell'acquedotto, quindi c'è un po' meno calcare e all'acqua arriva già un po'. Anzi, vi dico, tra la nostra acqua di casa e quella della capanetta che c'è qui vicino è meglio quest'acqua qua. Così, già spillata dal rubinetto piano piano la sera, poi con il lingotto d'argento ancora meglio. Bene, detto questo, per vostra informazione, andiamo a vedere i nostri quadranti. Come vi dicevo, ci sono due cose importanti. Molti di voi, se ci seguono per la prima volta, noi proponiamo direttamente il cubo di Metatron. Anche se è più famoso, è il fiore della vita. Qualcuno di voi potrà utilizzare qualsiasi figura, quello che vuole, noi non andiamo a discutere. Però quello che proponiamo meglio è lui. Metatron contiene molte figure, quindi è più facile lavorare con una cosa molto semplice che va bene per quasi tutto.
queste sono le figure che uno può lavorare, se vuole studiare. Quello che vale, non so, il triangolo piuttosto che il quadrato o l'esagono, si avvicina un po' alla numerologia, si va a studiare, ma non con noi, perché questa fase qui l'abbiamo già superata e, ecco, potrebbe essere una didattica antica o comunque superata, ma si va sempre a testare o col biotensor o col pendolo o con la kinesiologia. Guardate gli altri video per il pendolo, per la kinesiologia e per il biotensor. Ok? Questo, se è possibile, studiatelo, come il fiore della vita del resto, perché c'è chi si trova bene col fiore della vita. Noi preferiamo Metatron per questi motivi qua. Diciamo che è una cosa un po' più innovativa, un po' più semplificata. Chi ha notato questo quadrante non lo trovate in giro, perché è una cosa che stiamo studiando noi da diversi anni ed è un sistema per aprire l'acqua, meglio ancora per andarla a deprogrammare. Sono sicuro che troverete poco su questo procedimento. Noi l'abbiamo divulgato poco in qualche diretta, forse di qualche anno fa. Come funziona? Una volta che noi abbiamo la nostra acqua, ne andiamo a prelevare un pochino. Cercate di non farlo toccare un bicchiere con un po' di acqua. Tutta la parte negativa dell'acqua passerà lì dentro. Questo quadrante ha questa funzione prevalentemente di prendere le cattive informazioni, tutte le informazioni che ha l'acqua, portarle lì dentro. Non assaggiatela, quest'acqua qui l'abbiamo fatto noi per voi qualche tempo fa e vi assicuro che se la buttate nelle piante non gli succede qualcosa di buono. Potete sempre provare, però meglio di no. Buttatelo via, tanto è poca acqua. Potete testare il tempo, ma più o meno dai 15 a 20 minuti l'acqua è pronta. Con questo quadrante qua. Vedremo anche formarsi ulteriori bollicine, perché queste si sono formate da quando l'abbiamo spillata dal rubinetto a adesso che l'andiamo ad usare. Sono passate qualche ora e le bollicine si sono formate un pochettino. Si formeranno ancora nel processo. In questo caso qua non si creano più di tanto. Noi ci fermiamo qui e ci vediamo tra qualche minuto. Sono passati qualche minuto. Abbiamo già testato. Ci volevano quei 15-20 minuti. Noi abbiamo fatto passare più tempo possibile. Una cosa. Ora che abbiamo l'acqua deprogrammata, la possiamo, chi la vuole solarizzare, questa è la bottiglia, pratica che sconsigliamo ultimamente farla durante il giorno, ma farlo a metà tra la notte e il giorno. Scegliete voi se è la mattina o se è il tramonto. Prendere un'ora di sole e un'ora dopo il tramonto. Noi queste indicazioni ve le diamo. Se volete rimanere a vecchi sistemi che usano il sole, ma il sole non è più quello di qualche anno fa, quindi occhio, testate. Se non ci credete, fatelo, testate. Alcuni di voi lo troveranno sicuramente meglio, ma la maggior parte delle persone che ci segue, per fortuna, è d'accordo con quello che noi portiamo. Cosa dobbiamo fare? Possiamo sbroccarla. Potete usare la bottiglia per sbroccare e l'imbuto. Ci vuole un imbuto, noi l'abbiamo tagliato perché l'acqua riesce ad andare un po' più velocemente giù. Ci sono altri strumenti, li prenderemo in esame più avanti se la cosa
è interessante per voi, scrivetelo sotto nei commenti o su Facebook o su Telegram o Instagram o YouTube. Noi ci siamo. Scrivete sotto le vostre impressioni, se siete d'accordo, se non siete d'accordo. Non c'è nessun problema, perché molti ci dicono: ah, perché non usi Fiore della Vita? Perché abbiamo qualcosa che per noi è più interessante. Riusciamo a fare molte più cose. Una volta riprogrammata l'acqua, non bisogna toccarla possibilmente, appunto andiamo a fare quello che noi vogliamo. In questo caso andiamo a trattare, questo la buttiamo, mi raccomando.